Aprevo le casse conciare! Mamma mia vince i camion di capiglietti! No! Di partito! Ma secondo te, Lucana è morto? Che cazzo che sacco di Lucana, se è morto, se è bio? Ma cazzo! Si è lagata la casa, la concettina. Ma io sono il sindaco, sai? Non un idraulico. Sindaco! Se io fossi in lei, mi sarei già dimesso da te. Si è proprio un idiota, Giove! Eh, ma chiamato idiota, a verbale! Parlo delle cose che mi piacciono, della cosa che mi piace di più, la letteratura. Perché poi spero che almeno uno di voi si appassioni. Però non lo capite. Non devi capire tutto. Il piaggetto non lo stanno. Ma buono il piaggetto, non ti preoccupa velo. Con questa qua comandi il mondo. Però la sapevo stare. Ma non vedi che ancora sta così, da cittadino che ho rimbambito da Hidro. Lo sangiurino è uno che ha tenuto i tuoi coglioni così. Ecco! L'amicizio divino assassino! Poi, l'autanotte, ma ci ho sognato il mio papà. E se c'è mai detto, figliolo, tu devi pensare in grande. E il mio papà ci sta detto, va a fare una rapina, pampagione! 3 minuti, questo è una rapina. Va bene. Va a cercare. Ciao papà me, la potenza. Solo il tuo papà lo può convincere. Ehi po', mi devi aiutare a contattarmi questo papà. Voglio parlare il vino. Solo Francesco e il papà. Ma io sono un beccatore. Ora ho capito tutto. Ma nel rubare, il gridare, solo volare. A distrada manca una cosa. No, Gio. Mi ha detto che ho scritto una bella poesia. Ma vaffanculo! A telepoesia! Vavi!